Hai un bel coraggio a presentarti qui, Allen. Eri tu, sin dall'inizio. Despero. Armageddon. Joe. Come osi pronunciare il nome di mio padre, assassino? Ragazzi, sono io. Barry. Iris è mia moglie. Abbiamo combattuto Tony insieme. Mio Dio. Crede davvero alle cose che dici? Ok, vi dimostro chi sono. Don, che cosa hai fatto? Tu non sei Flash, Allen. Io lo sono. Team Flash. Prepararsi. Ragazzi, ragazzi. Tom vi sta ingannando. Vengo dal 2021. Risparmiatelo, Allen. I giochetti mentali non funzionano più. Abbattiamolo. È un raggio paralizzante. Niente velocità per qualche secondo. Perché mi fai questo? Così io posso fare questo. Non, non, non. Questo era per Ray, e per Nate, e ora anche per Sara. E questo... ...è del disco. Scusaci, Allegra, ma abbiamo messo una cravatta alla porta. Cosa ci siamo persi? Stai lontano da me! Iris, devi credermi. Town non è Flash e io lo sono. Avrà cambiato la linea temporale perché tu sei mia moglie. Questa è casa nostra, è il nostro loft. Abbiamo dei figli, Bard e Nora. Basta, basta, basta! Ti prego, ricordati di noi. Iris, sei il mio parafulmine. Sei uno psicotico.